Benchmade, un nuovo modello creato da poco dalla Loro Casa. Si tratta del 275 Adamas. Arriva, come vedete, il pacco nero, il foderino è abbastanza bello, comodo. Modello abbastanza bellino, molto tattico, diciamo. Guancette sono in G10, hanno delle lavorazioni per evitare che scivola. Sicurezza Axis Lock. Il coltello è stato disegnato da Shane Silbert, che ha fatto anche altri modelli con la Benchmade. Apertura ad una mano, come vedete la forma è abbastanza bella, secondo me. Si impugna abbastanza bene, è largo il giusto. Queste piccole incisioni svolgono bene il loro servizio, perché effettivamente la mano scivola poco. La lama è in D2, come vedete qui abbiamo il marchio di Silbert, c'è scritto anche il tipo di metallo usato, è scheletrato, quindi ottimo da pulire, più facile da pulire nel caso di un utilizzo fango, terra, foglie, eccetera. Il sistema Axis Lock funziona perfettamente, come vedete col solo peso della lama già si chiude. Come dicevo, si impugna abbastanza bene, la lama è anche abbastanza spessa, sarà sui 4 mm, doppio thumb stud, zigrinatura per il pollice sia sulla manicatura che sulla lama. Anche la presa al reverse è abbastanza comoda. Diciamo che il coltello effettivamente è molto interessante e pratico. Benchmade 275 Adamas.